veniamo da 11 anni di, come dire, non mala gestione in senso brutto, ma è una gestione che non fa riferimento ai bisogni dei veneziani. La città è sempre più destrutturata, sempre più in balia del turismo, il centro storico, sempre più in balia di droga e di malintenzionati a Mestre. Io poi che vengo dal Lido ho il problema della pista ciclabile. Segretario nazionale di Prima il Veneto, Pierangelo Del Zotto, 63 anni, ex assessore al bilancio della provincia di Venezia, lidense, si candida a sindaco perché dice deve esserci un'inversione di tendenza, a partire dal ripopolamento di Venezia. La prima cosa che faremmo sarebbe quella di cambiare completamente i vertici del comune, ovviamente, della dirigenza del comune e soprattutto delle partecipate, perché il problema non è il singolo dipendente di Veritas, della polizia locale o di ACTV o di AVM, il problema nasce sempre dai vertici e quindi la prima cosa sarebbe cambiare i vertici. Secondo, fare quello che qualcuno ha promesso 11 anni fa, cioè riportare 30.000 veneziani a Venezia. Come? Venezia è un comune che possiede migliaia di abitazioni. Secondo noi un comune non ha nell'oggetto sociale la proprietà e la gestione di immobili, quindi questi vanno totalmente venduti, naturalmente a un prezzo che consideri la vetustà dell'immobile, vanno venduti a chi ci abita oppure a chi ci vuole abitare, poi ci sarà il vincolo per, non so, 15-20 anni che non possa essere adibito a B&B oppure rivenduto. Qui Venezia deve, come una nave, come dire, fermarla e farle invertire la marcia. Certo c'è un minimo di abbrivio, ma poi si torna indietro e si deve tornare a una città viva, strutturata. Del Zotto si sente pronto a prendere in mano la città e agli avversari dice: Conoscendo la città e avendola conosciuta com'era, sicuramente saprei far molto meglio di qualcuno che venendo da luoghi, come dire, della campagna, si può dire, non ha coscienza di come è fatta Venezia e di quali sono le problematiche di Venezia. Questa è l'ultima chiamata, o la salviamo adesso o la perdiamo definitivamente.